Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Va ora in onda Liberamente. Variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Eccomi. Tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora attenzione, perché ha esternato il piccolo Napoleone dell'Eliseo. Sapete che quella bonapartista è una sindrome ricorrente, no? Gli inquilini dell'Eliseo dopo un po' si sentono Napoleone, è successo in passato, caso clamoroso Sarkozy. Oggi Napoleone Macron ha scritto una lettera aperta ai francesi, pubblicata sulla stampa regionale francese ma preannunciata dalle Figaro, dove sostanzialmente gli spiega cosa ha in mente dopo l'esito del voto politico. Anzitutto è interessante l'analisi che fa il presidente, che dice: se l'estrema destra è arrivata prima al primo turno con quasi 11 milioni di voti, avete chiaramente rifiutato di farla entrare al governo. Sì, nel senso che gli elettori degli altri blocchi politico-culturali, in totale contraddizione tra loro su 11 argomenti su 10, certo, sommati, hanno, come dire, sbarrato la strada del governo a Madame Le Pen. Questa è cronaca. Tant'è che lui stesso dice: nessuna forza politica ha ottenuto da sola una maggioranza sufficiente e i blocchi, le coalizioni che sono emerse sono tutti in minoranza. E quindi sostanzialmente lascia in carica l'attuale primo ministro Attal per dare tempo alle forze repubblicane di raggiungere un compromesso, cioè sostanzialmente per dar tempo ai non vincitori, che però sono riusciti a non far vincere Madame Le Pen, a spartirsi le sedie e trovare una parvenza di quadra programmatica, partendo da programmi largamente incompatibili su cui squiglie come l'economia, l'immigrazione, l'idea stessa di società francese. Ma qual è poi la cosa veramente interessante e rivelatrice della lettera scritta da Macron? È la parte di appello, diciamo, che fa. Chiedo a tutte le forze politiche che si riconoscono nelle istituzioni repubblicane, quindi il Rassemblement National non si riconosce nelle istituzioni repubblicane, nello Stato di diritto, quindi il Rassemblement National, che per esempio combatte la cultura islamista, che per esempio sostiene in Francia la pratica del burqa che copre il velo alla donna e la sottomissione di fatto delle donne, che è una battaglia di Stato di diritto per eccellenza, ma è fuori da questo appello di Macron. Il parlamentarismo, quindi la maggior forza politica singola votata dai francesi, più di 10 milioni di voti, che si è presentata alle elezioni, non si riconoscerebbe nel parlamentarismo? Un orientamento europeo. Chi l'ha detto che il Rassemblement non si riconosce? Un conto è un orientamento eurocratico, ma anzi si potrebbe dire che il Rassemblement ha alzato la bandiera della difesa della civiltà europea occidentale proprio come punto programmatico, di avviare un dialogo sincero e leale per costruire una maggioranza solida per il paese. Quindi lui fa un appello a tutti tranne lei, che è stato un po' lo slogan di queste elezioni francesi, no? Tutti tranne lei, dicendo che lei, il Rassemblement National, quindi sono fuori dalle istituzioni repubblicane, dallo Stato di diritto, dal parlamentarismo e dall'orientamento europeo. Cioè dipingendoli sostanzialmente come un aggiornamento moderno del partito nazista, ma è il principale partito di maggioranza relativa in Francia al primo turno. Ha alzato la bandiera della République laica contro il relativismo multiculturale, ha alzato la bandiera della difesa della libera impresa, dell'economia reale, della storia, della cultura francesi. Non c'è niente da fare. Il presidente della Francia squalifica un partito che ha preso più di 10 milioni di voti dall'agone politico francese. Capite che è tutto un gioco truccato, è tutto un gioco truccato, e spesso, come ben sappiamo e ben sapete, lo è anche in Italia. Grazie a tutti, a domattina.